fammi volare Peter, ti prego va bene Danny, ma prima ci occorre un po' di polvere di fata Trilly? Dove sei Trilly? Ma dove sarà andata? Peter, stai bene? mi sento strano, qualcosa non va, non riesco a volare oh no, Trilly è nei guai, devo aiutarla oh Peter, portaci con te, per favore niente affatto, ho promesso a Wendy di tenervi fuori dai guai oh, la mamma sarebbe d'accordo, abbiamo promesso di fare i bravi, vero Danny? ricordate, seconda stella a destra e poi sempre dritti va bene, coraggio, andiamo arriviamo Trilly, resisti